Auguri a tutti, auguri a tutti, buon anno, felicità, salute, successo, egalité, fraternité, liberté, humanité, che sia un 2017 ricco soprattutto di spiritualità e di fratellanza perché quando noi cresciamo nella spiritualità e nella fratellanza tutto diventa meraviglioso, questo è veramente il giardino dell'Eden, qui a Phuket si respira una vita a misura d'uomo e tutti sono solidari gli uni con gli altri, non esiste invidia, non esiste gare per essere i migliori, ognuno deve cercare di trovare il proprio talento e donarlo agli altri, per cui il modo migliore che ho per augurarvi buon anno è questo. Nessun dorma, nessun dorma, tu pur la principessa nella tua fredda sta, dormanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Auguri mamma, buon anno, auguri a tutti amici, buon anno, auguri famiglia, famiglia di Phuket e famiglia di Treniso, buon anno. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà, non ho, sulla tua bocca, e non ho, sulla tua bocca, poi. E' va bene, quello anch'io copiliamo, la tua barche штuggrima di Treniso, è quellaida non i Che ti fa mia. Auguri a tutti. Felice 2017. Io sono felice. Voglio che lo siete anche voi. Nelle guanotte tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba vincerà, vincerà, vincerà. Felice 2017 a tutti.